E buongiorno a tutti ragazzi, benvenuti finalmente in questo mio nuovo video Sono Niccolo Stetle e oggi, oggi vi volevo portare con me nel mio primo giorno di scuola Quindi vanno alle ciance, andiamo subito Come ogni giorno si rispetti, svegli alle 6, pronti per andare a scuola Come vedete ero già in ritardo quindi faccio tutto velocissimo Oltretutto faccio anche una gran colazione Fino a che poi sono partito verso le 7.32 Che ragazzi Andiamo a scuola Rischio di prima mattina Un po' di enduro con il motard Perfetto Non andiamo troppo forte, se no la lanciamo Ho ancora tutto il prosciutto incastato tra i denti Perfetto Adesso sto andando a prendere i casalini con il suo booster Su andiamo Buongiorno Mr. Casalaino Andiamo a scuola Grazie Che bello Fra Vai vai Prego ragazzi Buongiorno a scuola Buongiorno a scuola C'è sempre la fulla davanti a scuola Sono diventato un desideratore Andiamo a vedere se alla mia vecchia scuola mi conosce ancora qualcuno Anche se sono cambiati tante cenerazioni ormai C'è una, però va bene, è uguale Comunque a settembre faccia freddo quasi tipo da gennaio Non ha senso, cioè ora non fa così freddo Però sono ancora i quanti stili se vedete Quelli della Grenze, tutti bucati Però insomma fa fresco Tutti i prosciutto incastrato, è fastidiosissimo Vediamo se ci sia niente Vediamo se ci sia niente, intendiamo che non ci fossero ancora Sì, bucchia Vai vai Ok Tutti i merda arrivati Bubufra Come va ragazzo? Bene? Bene, bene Bella Fra, buonasera Anzi buona mattina anche Un po' presto Io bro ho finito È già finito? Di agane Sono venuto Il nome è scuola Che merda Accompagnate lui Bravo Fuego Sbic Fra Ciao buona giornata Allora com'è? Non ti ho salutato Dottoressa Quindi oggi ragazzi se vi aspetta questa giornata scolistica Matematica Ma quante ore avete? 3? 2? 4 Brava ma in quante volte rischia da arrivare a lungo? Arrivare a lungo no Dentro una macchina 7 Sì Sì Verrò anche all'uscita again Non vedo da riprendere il team Eh bro sì Se dovete andare andate Non vi voglio tenere No ci ho fatto due Però si è fatto il funno Bro davvero eh Ci ho fatto colazione in due minuti Mai successo Io so che mi ci vuoi mezz'ora minima Se sei bigallo si taglia un monte Eh sì Infatti lo faccio lo sempre È che ora devi controllare all'inizio C'è la municipale Abbiamo fatto scena anche oggi Di merda Oddio Su quel livello è che graficato Va più forte Buon giornata Ciao Bella Wow Grazie Boia davvero bro Sto facendo il video Primo giorno di scuola Bubu Aspetti oggi? Poi te devi venire ieri Gobetti in me... Eh lo so Però mi sono svegliato Buon giorno con le sacchino L'hai rubato? Bravo Così si fa Tu Contro la macchina Buona giornata ragazzi Ciao bro Ohi ragazzi voglio far vedere l'adesivo Misi 60 anni fa Eccolo L'adesivo gang Messo tipo 3 anni fa E' ancora lì Non ti fa lezioni Non ti fa lezioni Per unirlo e terminare alla pancia E si sminchia tutte le volte Mi sa che ora posso anche ripartire Stavo leggermente rompendo le palle Come va? Bene bene Vai sacchina Su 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 dai Andiamo un po' giardino Bella ragazzi Adesso aspettiamo gli altri boys Per uscire da scuola a mer E quindi gas Aspettiamo i boys I casa e Alexia Ho detto giusto Sì sono un grande gang Bu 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 Com'è andata? Beh Un po' di sudici A tre gocce Bro Com'è andata oggi? Pazzo Poteva andare meglio Visto hai fatto 6 mesi un ricardo Ti devo fare un regalo Per la moto però Ok Ok Leva qui Non ascoltare bro Bacca bella idea Vero? No Non lo puoi sapere bro Come stai? Bene sì Com'andata questo giornino di scuola? Buono Sono arrivata in quinta Cazzo bro Dai bro Vai vai bro Vai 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 Ancora Fuego Bu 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 E quella? Il paperello Fuego Fuego Bro Gas Sono bellini un monte i letti Sono bellini un monte i letti Volevo finire ma c'è il bro nel mezzo Peccato pio è nuvoloso E Poi Lui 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 Mi sei passato accanto a 2.000 mi sono cagato addosso Poi Lui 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 Lui